Ok, ci hanno acceso per noi quelli della Cooler Master il nuovo case mod a tema Tron, base un Master Case 5, tastiera programmata ovviamente a tema, hai Cherry Brown a quanto mi dicono, eccolo dentro. Dentro è semplicemente fantastico, ovviamente RGB, non poteva mancare. Water cooling, pastel bianco su componenti verniciati veramente ad arte, anche l'SSD da notare. Radiatore da 280 mm, sponsorizzato dalle K, quindi probabilmente avrà un Supremacy Evo.